Hello everybody, today I'm with Annalisa. Hello. She's Italian. Let's enjoy a new smart treatment. Have fun. Partiamo da seduti. Ok. Ti guido io, vediamo di che si tratta. Ok, mi fai una piccola rotazione di qua a sinistra e fai caso se dovessi tirare un pochino il collo o no. Com'è la situazione? Buona. Proviamo dall'altra parte. Un pochino di come dire. Tira di più di qua. Ok, la partiamo da questo lato, rilassa. Puoi fare a me, brava, rilassata, perfetto, ok, benissimo. Bene, mi rifai di nuovo il test, spingi prima a sinistra e poi a destra. Vai. C'è subito una differenza? Non tira. Ok. Bene così. Adesso ti sbilanci completamente indietro. Vieni, brava. Rilassatissima. Puoi fare a me, comoda, brava. Rilassa il braccio. Bene, ti aiuto io. Lascia cadere la testa completamente. Brava. Morbida. Perfetto. Bravissima. Ok, come va? Ah. È complicato? L'ultima sì. Bene, ferma, ok. Passa a pancia in giù, vieni un pochino più avanti, brava, ferma così. Rimani sui gomiti, bene. Lascia cadere la testa, benissimo. Più rilassata che puoi, ti tengo io, più rilassati, brava. Puoi fare a me, bene. Perfetto, più rilassata che puoi, benissimo, esatto, perfetto, ci siamo. Abbandona, brava. Ok, come va? Ce n'è ancora un'altra, ti rilassi del tutto, benissimo, brava. Oh, bello questo. E ci siamo, buono. Fattibile? Dove sei? Ci sei? Eccoli. Bene. Adesso ancora una, un pochino più complessa. Vieni proprio sul bordo del lettino con la testa fuori e dovrai proprio lasciare giù le braccia, lasciare la testa a me, le braccia lungo i fianchi. Ok. Brava, perfetto, fai fare a me. Allora, abbandona del tutto, brava, rilassata, perfetto così, abbandona, brava. Ok, ci sei? Buono, ritorna piano piano a pancia in su e ci riposiamo. Continuiamo ancora con due cosine sulla cervicale. Brava, resta proprio abbandonata. Ok. E ancora una. Un pochino più profonda, rilassa del tutto. Brava. Ok. Un'altra, rilassatissima. Brava. Allora, rilassata. Brava. Ok. Buono. Mi fai una bella inspirazione profonda. Vai. Fuori. Ok, vai. Inspira profonda e fuori. Brava. Inspira profonda. Fuori. Benissimo, inspira profonda. Ok, sì, è proprio così. Ti riprendi. Me lo ricordo Sì, lui. questo è... ci abbiamo lavorato già in passato. Pausa. Ci sei? Vai, inspira adesso. Ok, subito benino. Ma per fare meglio facciamo un'altra cosa. Allora,
Fai fare a me. Brava. Ferma lì. Solleva la testa. Più rilassata. Solleva la testa di nuovo. Giù. Brava. Abbandonatissima e andiamo. Bene. Ok. Un minutino 2 ce li hai, eh? Ti rilasciamo. Come va? Ci sei? Sì. Sì? Sì, sì. Ripresa? La parte bella viene dopo. È vero? Sì. Ok, ti riprendi un attimo con calma perché non c'è fretta. Stiamo andando alla grande, ci siamo levati già la parte alta in maniera ruspante e adesso ci sistemiamo il resto con calma. Bene così. Allora, ruota da questa parte. Stendi bene le gambe, rilassata, brava. Comoda, fai fare a me. Benissimo. Abbandonata. Bene. Più rilassata che puoi. Bene. Abbandona del tutto, lascia cadere completamente le gambe. Bravissima. Brava, ancora una, abbandona, bravissima. Ok. L'ultima ci siamo, brava. Perfetto. Ci siamo andati, visto, per step. Ok. Non male. Fa una bella ispirazione. Fuori l'aria. Inspira. Ok. Ancora una qui. Bene. Lascia cadere le gambe, più rilassata che puoi. Abbandona, abbandona, abbandona. Brava. Ok. Com'è andata? Un attimino. Un attimino, per favore. Pausa. Recupero. Questa era importante, più di quanto pensassi. Si è sentita, eh? Sì. Tutto esploso. Tutte. Dalla prima. Mezzo corpo. Ok. Aspettiamo. E già che ci siamo, mi controllo il resto, ma tanto dobbiamo lavorare qua adesso. Quindi facciamo una cosa. Tieniti un attimino qui ai bordi, che iniziamo ad appoggiare l'anca. Sì, tieniti bene, eh? Tieniti, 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 tieniti. Esatto. Torna sul primo piano. Alla grande. Adesso vieni sul fianco di qua. Dai. E scendi un pochino verso di me, lasciando questa gamba fuori dal lettino. Vieni, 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 vieni. Basta, perfetto, stop. Ti lascio questo collo. Fai fare a me. Allora, anche un pochino più su se riesci. Vai, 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 basta, perfetto. Tieniti leggermente qua. Ok. Perfetto. Brava. Tieniti, Ok. Tutto liscio. Torna un pochino più su. Sempre a pancia in su, brava. Ricontrolliamo. Non male.
Allora, tieniti sempre un pochino sul bordo, brava. Abbandonata. Ok. Stessa cosa, brava. Perfetto. Di nuovo, vai. Ancora un po' più forte lì, brava, tieniti, tieniti. Ok. Lascia fare a me, abbandona. Buono. Pancia in giù. Bella comoda. Buono. Ancora una. Rilassata, brava, abbandona, abbandona. Rilassata. Ok. Ok, buono. Braccia lungo i fianchi, giù rilassata, comoda. Ti dà fastidio davanti? Sbatte su costa? No? No, così no. Ok. Fai una bella ispirazione. Fuori l'aria. Brava. Ci sei? Pausa. Abbandona, solletico. Tickling. Ok. Ancora una. Inspira, fuori l'aria. Brava. Ok, buono. E non è finita. Oh no? No. Rilassata. Testa di qua con calma, brava. Rilassatissima. Sì, facile. Inspira, fuori l'aria. Buono. Bene, passa di nuovo a pancia in su. Stiamo andando molto bene. Rilassata. Adesso vediamo un attimo. Sì, ruota di qua, stendi le gambe. Benissimo, stese proprio dritte così, bravissimo. Ok.
Rilassata. Bene, brava. Abbandona le gambe del tutto, lasciati cadere, brava, perfetto, ci siamo, bravissimo, ancora uno, fantastico. Queste sono bellissime. Bene, aspettiamo ancora un secondo, sì, andiamo, lascia fare a me, abbandonatissima. Gambe rilassate, lascia cadere le gambe, abbandonatissima, brava, brava, brava. Ottimo. E pausa. Allora, ancora qualche secondino. Vieni da questo lato. Brava. Ti rilassi, faccio tutto io. Ok. Se è troppo, mi avvisi. Fattibile? Diretta, però fattibile. Ok. Momento che è troppo. Too much. Troppo? Ok. Aspettiamo. Sì, ci siamo. Ferma così. Benissimo. 1, 2, 3 e 4. Bene. Adesso pancia in su. Man mano che farò questa tecnica tu dopo puoi sistemare un pochino la testa, devi darti fastidio, quindi la lasci un pochino più comoda, brava, devi solo inspirare ed espirare, vai con calma, bravissima, man mano che espiri andiamo a lavorare, brava, ok, benissimo, man mano che arriviamo puoi sistemare un pochino la testa per il collo, bene. Se è troppo fai un accenni, brava. Andiamo lisci? Ok. Ok. Perfetto. Lascia morbido, lascia morbido, lascia morbido. Lascia rilassatissimo. Perfetto, abbandona le gambe, ti lascia le piegate, benissimo. Fai fare a me. Rilassata. Ok. Ok, ci siamo. Wow, ottimo. Adesso sì. Sta andando veramente bene. Se ci sei già, mi servi qui, divarica le gambe, una da un lato, sì, però avanti, esatto, brava, così va benissimo, perché finiamo la parte che ci interessa. Sì, assolutamente sì. 1 e 2. Allora, rilassata, faccio io, perfetto. Ok, inspira, fuori l'aria. Ok. Adesso mani qui, incrociate qui, bravo. Faccio sempre io, perfetto, tu rilassati. Aspetta che voglio vedere se ci arrivo bene, brava. Sì, abbandona tutto. Rilassatissima. Sì, buono. Ok, ci sei?
Adesso pancia in su di nuovo. Bene. Di nuovo qua, allora, pancia in giù. Tieniti forte la parte alta del lettino, puoi stare giù, ma tieniti forte, eh? Sì, tieniti forte. Tieniti. Ok. Piccolo check anche di qua, ma questo è più facile. Esatto, buono. Sì, ci siamo, ottimo. Un pochino qui sul bordo, bene. Ok. Facile, ci siamo. Vieni sul bordo da questo lato. Brava. Bene così. Lascia cadere la gamba. Abbandonatissimo. Perfetto. Abbandona. 1, 2, 3 e 4. Brava. Ok. Sì. Bene così. Ok, allora super rilassata, comoda. Rilassata, abbandona, brava. Abbandona. Buono. Prima pausetta. Ci sei? Vai. Seconda. Rilassatissima. Ancora una. No, abbastanza bene. Sì. Ok, apri un pochino. Brava, rilassata. Andiamo. Morbida. Abbandona. Ancora una. Oh, prima pausa. Non male. Come va? Bene. Questa è nuova. Nuova, vero? Ci sei? Rilassa del tutto. Vai, abbandona. Più rilassata che puoi. Brava, prima pausa. Ho preso dei guanti, sembrano quelli di Homer Simpson nella centrale, quella nucleare, esatto. Questi sono proprio resistenti al massimo. Rilassa tutto. Brava. Abbandona un pochino. Abbandona. Oh, not bad. Bene. Lascia completamente la mandibola rilassata. Lascia la bocca leggermente socchiusa, abbandonata. Bravissima, abbandona. Ferma, che modifichiamo un pochino. Se ce la fai ancora più rilassata. Brava. Ottimo. Ok, un pochino fastidiosa? Leggermente, Però non troppo. non male. Passa un attimo seduta. Vediamo un attimo. Lascia di nuovo la mandibola rilassata. Brava, abbandonala. Più rilassata che puoi.
Benissimo, lasciala abbandonata. Brava, ottimo. Adesso sì, ci siamo. Questa fa Questa l'ho impressione. sentita. Era un angolo troppo difficile da prendere da sdraiati. No, è diversissimo. Hai visto come cambia? Si è aperto lo spazio per poterla... Sì, chiuderò alla grande. Molto bene. Allora. Sì, molto bene. Ci dedichiamo agli ultimi due dettagli e poi è fatta. Allora, piccolo qua, il muscolo, lascia cadere completamente il braccio, abbandona, facile, bene. E sempre qua, rilassa. È una cosa diversa infatti, perché è diversa la spalla, ferma un attimino, resta abbandonata. E infatti, bene, e infatti, vedi come cambia? E io adesso direi che ci siamo. Sì. Allora, fai qualche prova in generale e ci dici come ti senti. Ok. Vai. Com'è la sensazione? Meglio. Buona? Sì. Molto buona. Questa è pazzesca. Pazzesca, questa è la mandibola. Pazzesca. Ho una mandibola anche. Hai una mandibola messa a posto, nuova, fiammante. Bene. Va bene? Sì. Senti, alla grande, noi salutiamo i nostri amici con uno scocchietto. Thanks for Ciao, watching. grazie. Bye.